Eccoci qui, ancora soli. C'è un'inerzia in tutto questo, una pesantezza, una tristezza. Fra poco sarò vecchio e la sarà finita una buona volta. Gente ne è venuta tanta in camera mia. Tutti han detto qualcosa. Mica m'han detto granché. Se ne sono andati. Si sono fatti vecchi, miserabili e torpidi. Ciascuno in un suo cantuccio di mondo. Ieri alle 8 la signora Berenge, la portinaia, è morta. Si sta schiodando dalla notte un gran temporale. Quassù in cima, dove stiamo noi, il casamento trema. Era una cara e gentile e fedele amica. Domani la sotterreranno in Rue de Sol. Era proprio vecchia, allo stremo della vecchiaia. Io gliel'avevo detto fin dal primo giorno che s'era messa a tossire. Non si sdrai soprattutto. Se ne resti a ceccia nel suo letto. Non ero affatto tranquillo. E infatti il diavolo. Mica l'ho praticata sempre sta merda di medicina. Ora glielo voglio proprio scrivere che è morta la signora Berenge a tutti quelli che m'han conosciuto, che han conosciuto lei. Già, ma dove saranno? Vorrei che il temporale facesse ancora più baccano, che i tetti sprofondassero, che la primavera non ritornasse più. Che casa nostra sparisse. Lei lo sapeva, la signora Berenge, che tutti i dispiaceri arrivan per lettera. Ma mica so più a chi scrivere, eh. È tutta gente lontana. Si son cambiati l'anima per tradire meglio, scordar meglio, parlar sempre d'altro. Vecchia signora Berenge. Il suo cane strabico se lo prenderanno, se lo porteranno via. Tutto il dolore delle lettere, d'una ventina d'anni ormai, s'è fermato da lei. Eccolo qui, nel sentore della morte recente, l'incredibile, acre gusto. È appena uscito dall'uovo, è qui. Se la gironzola, lui conosce noi, noi conosciamo lui, adesso. Non se ne andrà mai più. Bisogna spargere il fuoco nella guardiola. Ma a chi scrivere? Non ho più nessuno io. Più un'anima che accolga dolcemente lo spirito gentile dei morti. Che parli. Dopo di ciò, con più dolcezza delle cose. Animo, via! Da soli! Sull'ultimo, la mia vecchia custode. Lei non poteva più dir nulla. Soffocava. Mi tratteneva per una mano. È entrato il postino. L'ha vista morire. Un rantoletto, tutto qui. Ne venne da lei di gente una volta. Per chieder di me. Se ne sono andati via, lontano, molto lontano nella dimenticanza, a cercarsi un'anima. Il postino si è levato il berretto. Potrei dir io tutto il mio fiele. So io. Lo farò più in là se non torneranno. Ora preferisco raccontar delle storielle. Ne racconterò di tali, che quelli torneranno apposta per accopparmi dai quattro venti.
allora la sarà finita e ne sarò arcicontento.